5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, destra 4, sinistra 2, gira, 20, alla bandella destra 5, 50 sta in mezzo, al muro sinistra 6, alla chiesa destra 6, alla casa destra 5, 50 sta in mezzo, alla bandella destra e sinistra 4, in destra 4 e sinistra 5, 50, al cartello destra 6, 20, gomme sinistra 5, destra 6, per sinistra 6, bandella destra 4, 50, al rovescio ritarda sinistra 3, chiude 2, chiude 2, 50, rosso destra 5, 50 sta in mezzo, al rovescio sinistra 4, no, e destra 4, in sinistra 6, via 150, al rovescio, destra 5, 50 sta in mezzo, e alla zebra destra 2, 50 sta in mezzo dopo questa, e alla zebra destra 2, 50, alla casa sinistra 3, e destra 5, 50, i 5, ok, al tetto destra 6, 50, e alla vacca chicane destra, alla vacca chicane destra, 100, sinistra 5, al rovescio destra e sinistra 4, 20 accenno sinistro, e al muro sinistra 4, e destra 3, sta in mezzo poi, sta in mezzo, al palo destra 6, in sinistra 3, attenzione alla staccata l'umido, 50, vieni qua dai, cartello destra 3, 50, sinistra 4 e sinistra 2, 4 e 2, in destra 4, sinistra 6, apre, al muro sinistra 5, 5, e alle vacche sinistra 5, non ci sono le vacche, sta in mezzo, alle bandele destra 4, per sinistra 5, sta in mezzo 50, alle gomme, sinistra 6, in sinistra e destra 5, in sinistra 6, e destra 6, 50, alle gomme sinistra 6, 20, destra 6 e sinistra 6, sono 3, 6 in fila, e vaffanculo, destra 6, sinistra 6, sta in mezzo, rosso, là in fondo al rosso, destra 4, 50, in sinistra 4, e destra 5, sinistra 5, lunga lunga, via la mandella, attenzione, destra 5, 20, via il verde destra 4, non mi fido porco dio, io porco vai, sinistra 6, alle gomme 100 e siamo a fine, dai, oh! ahhh